Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Atto di dolore Mio Dio, mi pento e mi dolgo con tutto il cuore dei miei peccati, perché peccando ho meritato i tuoi castighi, e molto più perché ho offeso te, infinitamente buono e degno di essere amato sopra ogni cosa. Propongo, col tuo santo aiuto, di non offenderti mai più e di fuggire le occasioni prossime del peccato. Signore, misericordia, perdonami. Vieni, anima cara, il mio dolore ora sarà su di te. Seguimi sul cammino verso il Calvario e salviamo anime. Bimba mia, era una giornata calda quella della mia condanna. Le mie carni cadevano tutte a pezzi dalle tante frustate inferte. I miei occhi al cielo, ed ecco mille, le contavo per ognuna il mio cuore chiedeva perdono, sì, perdono e benedizione, perché la loro era incoscienza di trovarsi dinnanzi a uno stato di bestialità. Ecco altre mille, altre mille, ancora mille. Oh, il mio povero, cuore grondava sangue più che le mie carni. Ancora mille. Padre, Padre mio, tu mi mandasti affinché su di me ricadessero i peccati del mondo. Guarda con me il Golgota. Il mio dolore aumentava. Mi percuotevano beffandosi di me. Oh, piaghe sante e luminose, pietà per gli uomini e le nazioni del mondo. Misericordia e pietà, oh Padre Santo, per le piaghe del giusto tuo Figlio. Amen. Santa Madre de voi fate che le piaghe del Signore siano impresse nel mio cuore. Prima stazione dolorosa Mariana La Vergine Santa cerca nella notte il suo figlio di letto che verrà condannato alle prime luci dell'alba. Ti adoriamo, Cristo, e ti benediciamo perché con la tua santa croce hai redento il mondo. Pusero lo sguardo in un roveto e in un solo attimo apparve dinanzi a loro lecce omo. Non gridai in quel momento né feci sentire il mio dolore. Ero come l'agnello condotto al macello. Una spina e poi un'altra penetravano nelle mie tempie. Il sangue veniva giù a fiumane e si ragromava ai bordi. La mia bocca era diventata come un pozzo nel deserto e cercava tra la folla qualcuno che mi dissetasse. Figliola mia, sento tanto sollievo nelle mie membra squarciate. Soffri con me. Vivi con me il grande patimento. Così libererai il tuo paese dalle dure infermità, dalle parole blasfeme, dalle spade che continuano a logorare il mio povero corpo martoriato. Offrimi la tua volontà. Abbandonati a me. O piaghe sante e luminose, pietà per gli uomini e le nazioni del mondo. Misericordia e pietà, o Padre Santo, per le piaghe del giusto tuo figlio. Amen. Santa Madre de voi fate che le piaghe del Signore siano impresse nel mio cuore. Seconda stazione dolorosa Mariana Gesù è caricato della croce e la Vergine Santa, secondo cuore ardente, si offre al Padre in unione al Figlio. Ti adoriamo, Cristo, e ti benediciamo, perché con la tua Santa Croce hai redento il mondo. Persuaditi, figlia mia, nessuna creatura potrebbe amarti come il mio cuore di mistico sponsale ti ama e ti custodisce. Dici bene che portare le mie piaghe e la mia croce non sono ferite e pesi simili a quelle che l'uomo procura, inciampando nelle reti del peccato, nelle voragini del mondo. I miei sono amabili strazi che stampandosi sui cuori e sulle anime che si offrono vittime d'amore per l'amore fanno fiorire forza, coraggio, fedeltà e sapienza. Non è drammatico condividere il mio patimento, ma un purissimo amore. Non è subire una pena, accettare d'avermi scelto. O piaghe sante e luminose, pietà per gli uomini e le nazioni del mondo, misericordia e pietà, o Padre Santo, per le piaghe del giusto tuo figlio. Ame. Santa Madre de voi fate che le piaghe del Signore siano impresse nel mio cuore. Terza stazione dolorosa Mariana L'amabile Gesù cade per la prima volta e la Vergine Santa riparerà inginocchiandosi. Ti adoriamo Cristo e ti benediciamo perché con la tua Santa Croce hai redento il mondo. Figlia mia, figlia mia che calvario, ah, le mie piaghe e il mio cuore sono sanguinanti. Che sofferenza vedere la mia creazione patire fame, malattie, dolori, flagelli di guerre. Io, cari, sanguino abbondantemente e nonostante la vostra malvagità, le vostre mancanze, il vostro disamore verso di me, il vostro buon pastore è tutt'occhi per voi. Quanto ancora mi farete aspettare guardando come uno spettatore la vostra autodistruzione? Quanto durerà creazione mia? O agnelli miei, abbiate pietà della vostra Madre Santa. Figlia, sono io che ti sostengo e ti sosterrò. Io sono colui che vi ama e trasforma le vostre miserie in perle preziose. Sentite il mio cuore che batte per voi. Offritemi i vostri sacrifici. Fatevi condurre. O piaghe sante e luminose, pietà per gli uomini e le nazioni del mondo. Misericordia e pietà, o Padre Santo, per le piaghe del giusto tuo Figlio. Amen. Santa Madre de voi fate che le piaghe del Signore siano impresse nel mio cuore. Quarta stazione dolorosa Mariana Gesù incontra la Sua Santissima Madre che lo consola con uno sguardo d'amore. Ti adoriamo, Cristo, e ti benediciamo perché con la Tua Santa Croce hai redento il mondo. Non stupirti se i nostri cuori brillano con una fiamma che mai hai visto. Guardali da vicino e parla di essi così come sono uniti così insieme trionferanno. Figlia, tu puoi parlare del mistero dolcissimo che narra della nostra eterna unione. Sì, oh sì, non temere, io sono pronto a intervenire con la preziosa a Tua collaborazione perché il mondo sia sommerso nell'amore della mia misericordia. Quanto soncare queste lacrime, anima mia, vittima sacerdotale, entra nelle profondità delle mie sante piaghe. Oh piaghe sante e luminose, pietà per gli uomini e le nazioni del mondo. Misericordia e pietà, o Padre Santo, per le piaghe del giusto tuo figlio. Amen. Santa Madre de voi fate che le piaghe del Signore siano impresse nel mio cuore. ti adoriamo Cristo e ti benediciamo perché con la Tua Santa cruce hai redento il mondo. figlia mia, così chiamo ognuno dinanzi al mio supplizio perché esaminiate il vostro cuore, la vostra coscienza. Io sono la sorgente del perdono e dell'amore e come vorrei riempire il vostro cuore di sincera fedeltà. Accogli, figlia mia, il grido d'amore e di dolore che nei vuoti cieli della vostra creazione risuona. Consolami, adorami, riparami, amami, contemplami, vivificati in me, nutriti e non piangere, sopporta come io sopporto. O piaghe sante e luminose, pietà per gli uomini e le nazioni del mondo, misericordia e pietà, o Padre Santo, per le piaghe del giusto tuo figlio. Amen. Santa Madre de voi fate che le piaghe del Signore siano impresse nel mio cuore. Sesta stazione dolorosa Mariana La Vergine santa ci chiama a imitare la carità della Veronica. Ti adoriamo Cristo e ti benediciamo perché con la tua santa cruce hai redento il mondo. Io sono con te figliola, asciuga il mio sangue col tuo silenzioso riparare. Ecco il tuo Dio, colui che siede alla destra del Padre piegarsi sul mondo e offrire istruzione, sapienza, carità, salvezza e gloria a tutti coloro che servi diventeranno. Non sapienza, non ricchezza, ma miseria e fango io cerco per ridare la brillantezza della fonte battesimale. Io ti rivelo uno dei grandi segreti per entrare nella pace di Dio, la carità. Ricorda, figlia, ama, ama e ama all'infinito il tuo prossimo e perdona, perdona, perdona. Tutto ciò costituisce rinuncia e sofferenza. O piaghe sante e luminose, pietà per gli uomini e le nazioni del mondo, misericordia e pietà, o Padre Santo, per le piaghe del giusto tuo Figlio. Amen. Santa Madre de voi fate che le piaghe del Signore siano impresse nel mio cuore. Settima stazione dolorosa Mariana Gesù cade la seconda volta sotto gli occhi addolorati e piangenti della Sua Santissima Madre. Ti adoriamo Cristo e ti benediciamo perché con la Tua Santa Croce hai redento il mondo. Guarda con me il Golgota fin lassù dovevo portarmi quante cadute quante cadute bimba mia io mi rialzai sempre perché il Padre era con me e mi fortificava tutti coloro che si rialzeranno dalle loro cadute saranno resi santi dal Padre mio che è nei cieli il malato l'afflitto il ladro pentito mi attendano io vi amo amo tutti e tutti voglio perdonare ancora una volta e rendervi partecipi della mia gloria preludio dell'eternità o piaghe sante luminose pietà per gli uomini e le nazioni del mondo misericordia e pietà o Padre Santo per le piaghe del giusto tuo figlio Amen Santa Madre de voi fate che le piaghe del Signore siano impresse nel mio cuore ottava stazione dolorosa mariana il salvatore è seguito da alcune donne piangenti e la vergine santa segue il figlio suo ti adoriamo Cristo e ti benediciamo perché con la tua santa croce hai redento il mondo non piangere più ora ascoltami rasserenati e gioisci gioisci perché i tuoi occhi vedono il Dio uomo vivo e vero giovane mia se sei dolorante è segno che sei nel dolore dei nostri cuori santissimi traditi e umiliati crocifissi e bestemmiati poveri questi miei figli abbandonati alla loro sventura oh quanto soffro per essi io il tuo mistico sposo non potrei nasconderti il mio dolore io ti chiedo ancora una volta vuoi soffrire con il tuo amore non amato e offrire in misura più alta i tuoi patimenti al tuo divino re per giustificare ai suoi occhi il peccato del fratello ammalato o piaghe sante e luminose pietà per gli uomini e le nazioni del mondo misericordia e pietà o padre santo per le piaghe del giusto tuo figlio amén santa madre de voi fate che le piaghe del signore siano impresse nel mio cuore nonna a stazione dolorosa mariana Gesù cade ancora una volta e la vergine santa bacia la terra per tre volte in segno di riparazione ti adoriamo Cristo e ti benediciamo perché con la tua santa croce hai redento il mondo offrite a Gesù il calice del conforto senza chiedervi fate rivivere Gesù nel vostro cuore e dite vieni signore Gesù vieni nostro mistico sponsale vieni con la madre figlioli ripetete sempre queste parole perché Gesù non sia abbandonato solo al conforto che io gli offro da troppo tempo patisco a causa della vostra incomprensione e della vostra freddezza lasciatemi entrare nella vostra dimora preparatemi un tempio un enorme chiesa nel vostro cuore rattrappito dalle illusioni facili del mondo o piaghe sante luminose pietà per gli uomini e le nazioni del mondo misericordia e pietà o Padre Santo per le piaghe del giusto tuo figlio amén sante sante de voi fate che le piaghe del signore siano impresse nel mio cuore decima stazione dolorosa mariana gesù viene spogliato della sua unica veste e la vergine santa offre il suo copricapo perché venga avvolto intorno al corpo denudato del figlio ti adoriamo Cristo e ti benediciamo perché con la tua santa croce hai redento il mondo attingi dai dolori del tuo sposo divino e lasciati avvolgere dal mantello delle torture che mi gettano ancora sulle rosse spalle martoriate io trarrò onore dal tuo martirio e mi renderai gloria con le lacrime che versi durante le ore col volto teso verso di me annullerai l'indifferenza non chiuderti davanti ai disprezzi e in delicatezze degli uomini apri le tue braccia e corri verso la croce abbracciala accompagnala amala venerala con sentimenti di riparazione per le anime consacrate che meritano l'inferno o piaghe sante e luminose pietà per gli uomini e le nazioni del mondo misericordia e pietà o Padre Santo per le piaghe del giusto tuo figlio amen sante sante madre de voi fate che le piaghe del signore siano impresse nel mio cuore un e x 20 undicesima stazione dolorosa mariana Gesù viene inchiodato alla croce e la Vergine Santa ai piedi del figlio implora con salmi Dio, padre del perdono. Ti adoriamo Cristo e ti benediciamo perché con la tua santa croce hai redento il mondo. Offriti a me ancora, fallo più spesso pensando ai dolori del crocifisso che hai conosciuto e sposato. L'incertezza che si pone come un bastone d'inciampo al vostro passare è la ferita sanguinante del mio cuore. Siete liberi e sempre lo sarete. La vostra scelta sbagliata mi tiene costantemente inchiodato alla croce. Esalta la luce del mio patibolo con la tua passione interiore. O piaghe sante e luminose, pietà per gli uomini e le nazioni del mondo. Misericordia e pietà, o padre santo, per le piaghe del giusto tuo figlio. Amen. Santa madre de voi fate che le piaghe del Signore siano impresse nel mio cuore. dodicesima stazione dolorosa mariana. Gesù rimette lo spirito al padre dopo tre ore di agonia e la Vergine Santa muore nell'anima col figlio. Ti adoriamo Cristo e ti benediciamo perché con la tua santa croce hai redento il mondo. Il peso della mia croce. Adesso doveva diventare unione ed è allora che lanciai il grido. Ma esso non proveniva dalla mia carne, ma dalla mia anima. Tutta la terra ascoltò il mio atto di abbandono al padre e poi fu scossa. Persino gli abissi del mare e le cime più alte dei cieli udirono il mio grido. I miei occhi ormai erano coperti di sangue. Non vedevo quasi più. Il mio cuore chiamava mamma, mamma, mamma. In quel momento si stabilì l'atto solenne di misericordia del padre che era in me. Dare la mia mamma a voi tutti attraverso Giovanni in eredità per l'eternità. Ed ancora il padre continua ad onorarvi infinitamente oggi donandovela. O piaghe sante e luminose, pietà per gli uomini e le nazioni del mondo. Misericordia e pietà, o padre santo, per le piaghe del giusto tuo figlio. Amen. Santa Madre de voi fate che le piaghe del Signore siano impresse nel mio cuore. Tredicesima stazione dolorosa Mariana L'amabile Redentore, deposto dalla croce, viene dato alla Vergine Corredentrice Ti adoriamo, Cristo, e ti benediciamo Perché con la tua Santa Croce hai redento il mondo Non fu scritto Attingete con gioia le sorgenti della salvezza E che altro sono queste sorgenti Se non le mie sante piaghe aperte e luminose Pronte a dissetare chiunque me lo domandi Da oggi spalancherò innumerevoli porte Per mandarvi le grazie che scendono dal mio costato aperto Ogni attimo devi pregare Per ricevere la mia benedizione che allontana lo spirito di torpore Bacia la piaga del mio piede destro e va Medita O piaghe sante e luminose Pietà per gli uomini e le nazioni del mondo Misericordia e pietà, o Padre Santo Per le piaghe del giusto tuo Figlio Amen Santa Madre de voi fate Che le piaghe del Signore Siano impresse nel mio cuore Quattordicesima stazione dolorosa Mariana Gesù viene deposto nel sepolcro E la Vergine Santa ci addita il tabernacolo Ove poterlo adorare Ti adoriamo Cristo e ti benediciamo Perché con la tua Santa Croce hai redento il mondo Vieni Avvicinati a me Ed entra nella contemplazione delle mie sofferenze Troppi mi hanno abbandonato alla solitudine E nel mio santo tabernacolo con grande intensità soffro Fermati, o anima mia Consacrata mia E ascolta il lamento del divino prigioniero Che si è dolcemente incatenato per salvarvi Oh, quanto attendo Che tu venga alla mia presenza La notte Il giorno Ore su ore aspetto Sospirando quei pochi momenti Che nella tua frenetica vita sai donarmi Oh, la perpetua adorazione Quanta gioia mi dona Tutte le grazie Devi chiedermele in adorazione Divenite imitatrici fedeli Dell'angelo più radioso della mia corte La mia Santissima Madre Ella bagna il mio corpo martoriato Con le sue sante lacrime E con i suoi baci Ripara le vostre disobbedienze Entra come un angelo consolatore Nella mia dimora O piaghe sante e luminose Pietà per gli uomini e le nazioni del mondo Misericordia e pietà O Padre Santo Per le piaghe del giusto tuo figlio Amen Santa Madre de voi fate Che le piaghe del Signore Siano impresse nel mio cuore Miserere Pietà di me, oh Dio Secondo la tua misericordia Nel tuo grande amore cancella il mio peccato Lavami da tutte le mie colpe Mondami dal mio peccato Riconosco la mia colpa Il mio peccato mi sta sempre dinanzi Contro di te Contro di te solo ho peccato Quello che è male ai tuoi occhi Io l'ho fatto Perciò sei giusto quando parli Rettono il tuo giudizio Ecco Nella colpa sono stato generato Nel peccato mi ha concepito mia madre Ma tu vuoi la sincerità del cuore E nell'intimo mi insegni la sapienza Purificami con istopo e sarò mondato Lavami e sarò più bianco della neve Fammi sentire gioia e letizia Esulteranno le ossa che hai spezzato Distogli lo sguardo dai miei peccati Cancella tutte le mie colpe Crea in me, oh Dio, un cuore puro Rinnova in me uno spirito saldo Non respingermi dalla tua presenza E non privarmi del tuo santo spirito Rendimi la gioia di essere salvato Sostieni in me un animo generoso Insegnerò agli erranti le tue vie E i peccatori a te ritorneranno Liberami dal sangue, Dio Dio, mia salvezza La mia lingua esalterà la tua giustizia Signore, apri le mie labbra E la mia bocca proclami la tua lode Poiché non gradisci il sacrificio E se offro olocausti Non li accetti Uno spirito contrito e sacrificio a Dio Un cuore affranto e umiliato Tu, oh Dio, non disprezzi Nel tuo amore fa grazie a Sion Rialza le mure di Gerusalemme Allora gradirai i sacrifici prescritti L'olocausto e l'intera oblazione Allora immoleranno vittime Sopra il tuo altare Amen Preghiamo secondo le intenzioni del Papa Pater noster qui es in cielis Santificetur nomen tuum Advenia regnium tuum Fiat voluntas tua Sicut in cielo ed in terra Panem nostrum Quotidianum da nobis odie Et dimite nobis debita nostra Sicut et nos dimittimus Debitoribus nostris Et ne nos inducas in tentationem Sed libera nos a malo Amen Ave Maria, gratia plena Dominus tecum Benedicta tui pulieribus Et benedictus fructus ventris tui Iesus Sancta Maria, mater dei Ora pro nobis peccatoribus Nunc et in ora mortis nostre Amen Gloria Patri et Filio et Spiritus Sancto Sicut erat in principio Et nunc et semper Et in secula seculorum Amen Quindicesima stazione gloriosa Mariana Gesù, figlio del Padre Risorgendo dai morti Appare alla Vergine Santa Che, in lacrime e digiuna Attende di vedere suo figlio Ritornare alla forza e alla bellezza Lode, onore e gloria a te, Signore Gesù Cristo, figlio del Dio vivente Presenza tangibile del Padre Discesa sulla terra Venga il tuo regno glorioso Venga il tuo regno glorioso Venga il tuo regno glorioso Amen Figlia di Letta Tutto l'universo resta meravigliato Dinnanzi all'esplosione di purissimo Potente amore Riversato nel sepolcro E irradiato da esso Ogni vivente guardi E viva silenzioso Il momento glorioso Della mia scesa al Padre Il tuo Gesù Nei Suoi cieli ritorna Non vi lascerà orfani Io ve lo dissi Poiché ho desiderato Svelarvi i segreti profondi Del mio sacro cuore Tu puoi capire Che cosa siano i sacramenti E fra essi splende Come il sole l'Eucarestia Mio corpo e sangue Io sono proprio in te Quando mi ricevi Come ieri Anche oggi Dai miei cieli Ritorno per sedermi Nei cieli del vostro cuore Oh se fossero più sublimi Quanto felice sarebbe la madre Invocazioni Anima di Cristo Santificami Corpo di Cristo Salvami Sangue di Cristo Inebriami Acqua del costato di Cristo Lavami Passione di Cristo Confortami Oh buon Gesù Esaudiscimi Dentro le tue piaghe Nascondimi Non permettere che io Mi separi da te Dal nemico maligno Difendimi Nell'ora della mia morte Chiamami E fa che io venga a te Per lodarti con i tuoi santi Nei secoli Dei secoli Amen Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti.